Alice! Zio! Amore del zio! Non mi rovinare il santo Natale. E santo di che? Che non sei manco cattolica, manco il presepe, vai santo. Buon anno e buon divertimento a tutti! E non mi va. Ma se sei te che ci sei voluto venire per ripulire l'immagine? Buon San Valentino. Ma che ti importa di San Valentino? Una cosa così commerciale, così banale. Buona festa della donna! Festa della donna è un cazzo! Zero polemiche se non comincia prima lui. Tu che faresti se scompessi che danni a un amante? Bibiti babiti bu e l'ansia sale su. Questa sera, famo i botti, famo! A volte mi domandano che cosa rappresentano per me ste cesti. Tu mi ami. Perché me lo chiedi? Come stai? Male. Dieci, pasta e ceci! Bella idea questa donna, complimenti. Vieni. Vuoi sentire la verità? Non ti sopporta più nessuno. Sono una donna con la D maiuscola! E ho più coglioni di te! Ti metto le mani addosso! Foto! Quattro, tre, due, uno! A me di queste feste non ne frega un emerito cazzo. Non mi rovinare il Santissimo Natale. A me è diventato Santissimo.